Milano Cortina. Non abbiamo aspettato il nome intero perché solo con la M siamo tutti saltati sulla sedia. Un'emozione unica, irripetibile. Sebastiano Davalà, ex nazionale di bob, ha fatto parte della delegazione italiana presente lunedì a Losanna al momento dell'assegnazione delle Olimpiadi invernali 2026. Davalà di Cortina sa bene come i Giochi olimpici rappresentino un'opportunità unica per questo territorio. Un'occasione irripetibile che va sfruttata già da martedì, il giorno dopo dell'assegnazione, con tutto quello che sarà l'organizzazione della struttura che andrà a gestire l'evento, la realizzazione, la gestione dell'evento stesso e soprattutto il post. Pietro Piller-Cotrer, campione olimpico di sci di fondo nel 2006, era tra gli atleti in gara ai Giochi invernali ospitati a Torino. A distanza di poco tempo, spiega, all'Italia è stata data nuovamente fiducia. Vogliamo fare estremamente bella figura sia organizzativamente parlando ma anche in termini di risultati. Il mondo ci guarda. Il mondo ci guarderà, probabilmente ci guarderà anche in fase di progettazione, di programmazione, ed è questo un motivo in più per noi per voler fare tutto veramente bene. Un'Italia che ha l'opportunità di mostrare agli occhi del mondo le sue eccellenze, dimostrandosi unita. Credo che questa sia una grande opportunità per presentare questo paese dalla Sicilia in Val d'Aosta. Io credo che sia l'unica cosa che noi dovremmo fare.